Allora, sono tornato a pescare le spigole e questo video inizia dalla fine. Ho appena vissuto una delle emozioni più intense della mia esperienza di pescatore. Ho preso qualcosa di meraviglioso, non vi anticipo nulla, arrivate fino alla fine del video perché vedrete qualcosa di speciale. Comunque sono tornato sullo stesso spot che ho frequentato nelle ultime battute di pesca spinning. L'acqua è leggermente velata, c'è scaduta, ieri c'è stato vento da sud e secondo me queste sono le condizioni ottimali per pescare le spigole. Quindi l'intento è quello di trovare una bella regina da qualche parte e riuscire anche a catturarla. Siccome mi ha portato bene, mi ha portato fortuna nelle ultime uscite, continuerò a utilizzare il Black Minnow. Questo è un modello Shore del numero 3, pesa 12 grammi e ha una lunghezza di 120 mm. Ho un terminale dello 0,40 perché qui si possono prendere spigole davvero grandi e quindi è necessaria un'attrezzatura importante. Ho una canna dedicata proprio alla pesca alla spigola, è una Major Craft Sky Rod per sea bass, appunto per spigole, lancia fino a 23 grammi, il trecciato è un 28 libre. Farò un'azione di pesca con Black Minnow lenta dove c'è sabbia, quindi nella parte centrale, e aumenterò il recupero nella parte invece del sottoriva perché è ricoperto di pietre, quindi per evitare incagli eviterò di far toccare il fondo e rischio poi di perdere l'artificiale come talvolta mi è successo. Rispetto alle scorse volte che sono venuto, il mare è meno mosso, è soltanto più sporco e crea meno spuma. Questa in teoria dovrebbe essere una condizione forse meno favorevole, però a compensare è proprio l'acqua velata che rende più invisibili, diciamo così, le spigole alle proprie prede e loro riescono a cacciare con grande confidenza e molte delle loro cacciate poi vanno a buon fine. Questo tratto, che è una sorta di ansa praticamente, è particolarmente buono perché le spigole riescono a bloccare i pesciolini che stanno qui all'interno. Loro, anche se devono scappare perché vedono il predatore, sono costretti ad andare verso il largo e lì c'è la spigola. Quindi che succede? Le spigole si infilano dentro questa baia e praticamente aspettano che i pesciolini terrorizzati tornino indietro perché magari non hanno più scampo davanti e si ritrovano praticamente in bocca. Ora vi presento una persona. Ciao a tutti. Lui è Francesco, è il figlio di un mio carissimo amico e oggi siamo venuti insieme a pescare. Lui è un appassionato di spinning, aveva il piacere di fare una battuta di pesca insieme e siamo qua. Sta insistendo, è molto bravo e secondo me ha tutte le opportunità di prendere qualcosa di bello. Allora, in questa foce tendo a pescare un po' vicino al fondale, il che è anche un po' rischioso perché è tappezzata di pietre, quindi le opportunità di prendere appunto una pietra sono alte. Però le spigole spesso si muovono vicino alle pietre, loro cercano magari un crostaceo, un granchio, e allora uno deve un pochino osare. Faccio muovere a saltelli la gomma, il Black Minnow, e quando c'è un po' di risacca lo tengo fermo in modo che lui vibra sotto l'effetto della risacca. Quando invece arriva l'onda accelero un pochino il recupero in modo da mantenere costante la tensione e la boccata può avvenire in qualunque momento. Per esperienza però spesso avviene proprio quando inizia a vibrare e a volte si sente proprio ta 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 ta, la spigola che va a succhiare l'esca, poi sente l'amo, dà una botta e noi sentiamo proprio una tirata molto, molto energica. E a quel punto bisogna ferrare, bisogna cercare di far passare l'amo sul labbro del pesce e riuscire a darla mano.
spigola, se ce la fai sì. Dai. Tienilo dritto, dritto, non piegato, dritto, prendilo. Ok, bravissimo. Porca miseria. Allora, è arrivata e ho preso la mia rivincita. L'altra volta ho perso, ma era più piccola. Questo è un esemplare, secondo me, ma 3,5 kg, 4 secondo me li fa tutti. A casa la peso e non ne ho mai presa una così grossa. La voce è rotta dell'emozione, che dire. Giornate così sono memorabili e sono veramente felice. L'altra volta ho detto che cosa si prova a perdere una grossa spigola e ho detto frustrazione, un dolore sottile. Adesso vi dico che cosa si prova a prendere un esemplare come questo. Si sente una sorta di esaltazione, di trionfo, c'è una forma di benessere dentro di noi che è incredibile. Questo è dovuto alla grande passione che uno ha per la pesca e soprattutto quando dopo tanto tempo, io con una spigola così non l'avevo mai presa, raggiungi un traguardo per un pescatore importante. Quindi che dire, oggi mi sento come non ho parole, mi sento bene. Allora, la giornata di pesca finisce qua. Francesco è stato fondamentale per questa cattura, ha detto che ha vissuto un'emozione molto forte. Stavo per piangere, addirittura, però è stata una bella cattura e devo essere sincero, senza di lui non l'avrei presa, perché era attaccata proprio in un lembo di pelle all'interno della bocca. Niente, se vi è piaciuto il video lasciate un mi piace e ci vediamo alla prossima, sicuramente con Francesco, sicuramente su questo spot e magari pesci. E con un pesce grosso, ma la giornata magari ancora non è finita, qualche ultimo lancio lo facciamo e vediamo. Esatto. Ciao ciao. Ciao a tutti.